Questa mattina si è svolta la 39esima edizione della Cammina Perciosa e Marina, organizzata dall'Associazione Sportiva Dilettantistica Cavalli Marini, una manifestazione che ha visto la partecipazione di 2500 persone, giunte non solo dal Veneto ma anche da zone più lontane. Si pensava a una partecipazione maggiore sulle 3000 presenze, purtroppo il meteo incerto e la previsione di pioggia ha fatto la sua parte, soprattutto tra coloro che sarebbero giunti da più lontano, appositamente per la manifestazione, che ormai è una tradizione della nostra città. La cammina si è svolta regolarmente, facendo passeggiare o correre gli iscritti per Fondamenta, Corso del Popolo, Lusenzo. Perché tutto proceda ad hoc, l'organizzazione è stata imponente, circa 120 i tesserati AS di Cavalli Marini che sono stati impegnati per la buona riuscita dell'evento, tra quelli impegnati alle iscrizioni, quelli che hanno segnalato il giusto percorso in modo che i partecipanti non si perdessero e quelli che hanno aiutato nella distribuzione dei ristori. Un'ingente partecipazione perché le cose si svolgessero al meglio. Unica pecca le previsioni meteo che dando pioggia hanno scoraggiato un circa 500 persone dal partecipare. L'organizzazione si era preparata per poter soddisfare tutti lavorando alacremente fino al giorno prima. Ieri mattina infatti erano già pronti i gazebo dell'organizzazione, la quale ha potuto avvalersi della manforte data dall'istituto ENAIP, situato proprio a fianco della postazione Ristori. L'organizzazione ha potuto usufruire degli spazi dell'istituto per preparare i panini da distribuire e ancora stamattina le stesse cucine dell'istituto professionale erano in funzione perché una brigata di vongolari potesse cucinare le vongole lupino donate dal Cogevo e distribuirle tra i partecipanti, promozionando un prodotto alla cui pesca partecipano un'ottantina di imbarcazioni facenti parte del consorzio. Molti partecipanti alla manifestazione si sono concessi un bis, segno che le vongole lupino cucinate per l'occasione in cassopipa sono un prodotto amato da tutti. Disobbedendo alle previsioni meteo, il tempo ha retto, permettendo che la manifestazione si concludesse perfettamente tra la soddisfazione degli intervenuti, che hanno potuto percorrere con l'andatura preferita un tratto dei nostri scorci invidiabili. Appuntamento con la Cammina Perciosa Marina il prossimo anno, 39esima edizione, e con l'Associazione Sportiva Cavalli Marini alle prossime maratone e mezze maratone che daranno appuntamento prossimamente.
Passa all'Indiga a trascorrere una pausa in relax e vista mare. All'Indiga troverai dell'ottimo gelato artigianale, gusti tradizionali e novità per deliziare il tuo palato. Indiga a Sottomarina ti aspetta.